Le stelle Stanotte le stelle non sembrano stelle, sembra di vedere tante luci nel buio della notte. Stanotte mi sembra vedere piangere il cielo, e le luci già spente ora si accendono. Vedo i tuoi passi correre nelle vie del tuo infinito malessere. Ma dove pensavi di andare, solitario fra le stelle? Pensavi forse di aver raggiunto la tua meta? No, ragazzo mio, il tempo è ancora lungo, avrai tempo per respirare, amare, soffrire, e poi incominciare a vivere. Fior di rosa, che nasce all'alba, quando le lacrime della rugiada bagnano i tuoi insignificanti petali ed ancora aspettano per diventare rosa vera. Fiore spinoso dal profumo intenso. Lo so, anche tu regalerai una rosa e lei sarà felice. Saran spine e amore, ma tu non farglielo sapere. Ehi, ragazzo, tu non disperare mai se le stelle nella tua notte non brilleranno tutte. Ciò che importa è che per te brilli almeno una. Poi, quando ti senti solo, continua a guardare quella stella. Credi alle favole, alle belle storie, perché quella è la stella della tua vita. Grazie. Grazie. Grazie.